La fatta dal buratti ha solo 1, 2, 3, 9 C'è il sasso lì, tiralo via, che sossi grossi che c'hai! Lascia un po' di spazio tra l'uno e l'altro per zappettarli L'hai tagliati un po' in alto le punte? Ha fatto tutto tonino Fanno un po' più ove C'è qualche sasso Ci sono due erbacci C'è un po' di spazio tra l'altro per il sasso Per andare giù bene? un po' di ferriccio e stringi, si, si accende di intorno qua ne puoi mettere altri adesso inattiamo